Un piccolo capolavoro che Dopo la morte di zio Henry, la sua collezione di francobolli fu venduta privatamente per $1,5 milioni. In seguito la regina Mary doveva divenire amica e cliente di Joseph Douven. Per lunghi anni si avventurò di rado in una galleria d'arte senza la sua compagnia. La ditta Fratelli Douven, commercianti in mobili e oggetti d'arte, venne fondata ufficialmente nel 1879. I soci erano Joseph Joel, che dirigeva il negozio di Londra, e zio Henry, che dirigeva quello di New York. Nel 1886 Joseph Joel mandò in America per la prima volta il figlio Joseph. Che fantasia di nomi che c'è sta gente. Per un tirocinio di qualche mese nel negozio di zio Henry. Joseph rimase deluso dalle minuscole proporzioni del magazzino di zio Henry. Quel locale poteva andare bene per Altman, per Morgan e per zio Henry, ma non per Joseph. Prima che se ne rendesse conto, zio Henry si trovava estromesso da Maiden Lane e installato in un quartiere che Joseph giudicò più adatto, nella quinta strada proprio sotto il vecchio Waldorf Astoria. Lo stesso giorno in cui egli condusse lo zio disorientato e stupito nella nuova sede, entrò nel negozio un cliente che chiese di vedere un certo arazzo. Era William C. Whitney. E Joseph si preparò dall'arazzo per $10.000. E Joseph, scusate, si separò dall'arazzo per $10.000, 6.250.000 lire dell'epoca. Di ritorno a Londra raccontò al padre di aver non solo fatto traslocare la ditta Fratelli Douven nel quartiere più elegante di New York, ma di averle procurato anche un cliente americano che sembrava possedere buon gusto. Lo zio Henry subiva il prodigioso nipote con la rassegnazione con cui si curva il capo sotto un uragano. Questo ragazzo è un genio, soleva dire, ma mi farà impazzire. Un giorno, non molto tempo dopo il ritorno di Joseph a Londra, un signore tarchiato con un pronunciato accento irlandese, accompagnato dalla moglie, una donnina apparentemente modesta, con un cappellino di piuma, entra nel negozio di Oxford Street. Chiesero di vedere dei paraventi. E Joseph Joel, che ne aveva fatti fare da poco con certi cuochi spagnoli, ordinò a Joseph di portarli. La signora, estasiata, comprava un paravento dopo l'altro. E poiché la cifra aumentava, il vecchio Douven mormorò al figlio di informarsi in tutta fretta dell'identità dei compratori. Joseph si consultò con il loro cocchiere. Primo esempio dell'abitudine che mantenne per tutta la vita di raccogliere utili informazioni dai servitori. Scrisse il nome dei clienti su un pezzetto di carta e lo passò al padre. Le sembrerà forse strano, signor Douven, stava giusto dicendo la donna, che io compri tutti questi paraventi. Niente affatto, Lady Guinness, replicò Douven.
Lei possiede molte bellissime case e fa bene ad arredarle con dei paraventi. Lady Guinness sorrise arroggente al marito. Vedi, Edward, disse, il signor Duven sa chi siamo. Siccome il compratore, il re della birra Guinness, il futuro lord Iveg, era uno degli uomini più ricchi d'Inghilterra, il vecchio Duven fu felicissimo dell'episodio, che ebbe però un effetto completamente diverso da suo figlio. Joseph sapeva infatti che Guinness, mentre lasciava somme insignificanti in Oxford Street per simili piccolezze, spendeva milioni e milioni per dipinti e sculture. Solo con i suoi acquisti per la famosa collezione di Ken Woodhouse a Hampstead aveva fatto la ricchezza della ditta londinese Agnew. Mi faceva male vedere persone come Lord Iveg comprare da noi modesti oggetti d'arte e andare altrove per i quadri, ebbe a dire più tardi. Così Joseph prese a fare una corte accanita agli esperti di pittura, cosa che doveva continuare per il resto della sua vita. La personalità più importante in questo campo era allora il dottor Wilhelm von Bode, direttore del Kaiser Friedrich Museum di Berlino e il maggior conoscitore di Rembrandt in tutto il mondo. Duven andò a Berlino a chiedergli consigli, poi si buttò a comprare come un pazzo per conto della ditta Duven, usando tutti i mezzi per convincere il padre ad appoggiarlo in questa impresa. Nel 1901 Joseph Duven pagò $70.250, 43.906.250 lire dell'epoca, per il ritratto di Lady Louisa Manners di John Opner. Era il prezzo più alto pagato fino a quel momento per un quadro in un'asta inglese. Il fatto che dovesse rivendere in perdita questo primo quadro non lo distolse da sempre maggiori acquisti.